Tanto minuto, non resto col mio telefono. Perché tu sei bianco, ti sta tornando. Non niente. Vengo qua di solito in piscina. Ah già, che fai sto cazzo? Non vieni più su in piscina. Ci sono venuto ieri. Ieri La faccio le pesche. A brillante. Colliso. Secondo me non va bene. Se vuoi sentire No. Te marai, ce l'ho gli stessi. 10, Oh là, 9, 8, 7, Ho sempre detto che hanno una forma di 4, 3, quello là. 2, 1. Ma non papà, non vedi che ha tirato la rete. Per 6 minuti. Oddio, guarda quello là, ne hai preso uno. Anche Mauro che fa io. Oddio che ne è poca di là. Occhio che rischi la vita più scientifica. No. Ma non è che ne prendo un po', vedo che anche Mauro è coso. Ma? Tutte le vedo. Ma l'ansia non prende. Vedi che ne prendono rapide anche. Questo qua ne prende tanto. Quello? appena messo giù l'uomo ne ha preso uno. Marco parla da solo, non parla più pesce, che si attacca gli occhi. Guarda come sto facendo recuperare, ma come sto recuperando poi? Ma Marco, anche il danno no. No, secondo me gli è successo qualcosa perché stava recuperando, per fare io dico direi mica recuperare. Però me l'hanno preso. Ma non tanto, perché stava in giro. Secondo me è previsto. Gli prendono un'acqua tra un attimo. Non ho capito cosa ha creato Marco. Dai Ciampa! Alessandro, cazzarola, partita per il teo, Oddio, salva! Sì, si sta suicidando! Torna nell'acqua! Ah, ma fanno il buco, infatti! Che video emozionante che sarà! Veramente! Vaffanculo. Non lo può mettere direttamente nel cestino che guarda sopra. Lui pesca solo per pescare. Questa è una forma di esaurimento. Si dà che un gioco agitato. Ma sì, non pare che È agitato Mauro. lo fanno i posti anche qua, sì. Senza gambe. Perché? Vabbè. Guarda dove sono tutte lì.
certo succhielli, sì, si sono messi una parte dell'altra. Allora. Perché se non è una parte Per vedere chi ne prende. in teoria perché non una parte dall'altra se non Così non perdono tempo. no, no, come scendo di Marco, non si può fare per quello. No, Guarda Mauro quante ne ha già. Vieni qua. Guarda, guarda. Guarda che le già dall'inverno, le avranno prese. sì, ma non sto litigando ma con c'è un anche pesce, il tu guarda tuo fratello. Bestiale, guarda mi saltava in. Ma tuo cugino. Ma c'è anche Galimbero. Ma non ci può prendere guarda. E intanto è pesca, vedi, cioè, sempre fa. Non è aperto il tiro dall'altro. Hai visto la scena di Mauro che prima intanto pescavano, veramente. Non riesco a... Ovvio. Facciamo un po'. Vieni qua. Certo, quando sei là. Sono sempre delle dimensioni. Per la coda l'ha presa, ma Gesù Cristo. Ma chi è che l'ha preso per la prima? Mani, tuo cugino. Guarda me. Con calma. Due tuoi Tra familiari. poco però sfoglia. Ah, un minuto in cambio. Dove sono dopo Dani loro? Via, Dalla parte via. opposta? Ah. Sono un annino. Sì. Ma Mauro e l'altro non so, io seguo Mauro. Un'altra ape? Cazzo non è sì, sì, poi qualcosa non faccio il 10 secondi. 9, Quanti tempo hanno per pescare? Non tanto. 6, 5, 4. 2, 1, fine turno. 7 minuti per Oh, bellissimo. Bellissimo. Tra 7 minuti di